È da tanto che ti sei trasferito qua in questa casa? Dicono quasi un anno. Hai visto che bel giardino? Ti trovi bene? Sì, sono contento, qui posso dipingere, vedi? Questa è una delle ultime. Donna seduta al tavolo con i fiori. Guarda, qui il tavolo rotondo, vedi? La sedia qui, è seduta la donna. Anche questa è una delle ultime, guarda che colore che c'è questo. Amore, sempre amore, è una follia mia, ma a me piace amare, perché più tu ami, più stai bene dentro, guarda, e quella è una scoperta pure vera, Tu di chi sei innamorato, Ghi? ma sono innamorato delle cose vere. Guarda, questa è una camicia che ho fatto per un amico. Vedi. E adesso la devo portare a stirare. Se tu eri venuto con la macchina, ti chiedevo di portarmi, ma visto che sei con la moto. E amo anche mia moglie, amo anche mia figlia, ma l'arte per me è un messaggio per te e è un messaggio anche per gli altri. Perché la pittura è soltanto amore, soltanto amore. Non puoi fare assolutamente niente senza amare. E poi ti dà una sensazione così bella dentro di te di amare che è incredibile. Non può più non amare una volta che tu sai com'è. Poi è bello, è un bel vivere. Vedo quello la viola con le righe bianche là in alto. Poi c'è questo vaso che è una delle ultime che ho fatto anche. Perché tu sei un artista totale, Ghi. Io non posso dire questo di me stesso, ma mi piace fare tutto, sì, la scultura su marmo, la scultura su legno, mi piace la musica, tutto, assolutamente tutto quello che è creativo e meraviglioso. La ceramica, non ne parliamo, adesso a Pavia c'è l'esposizione, via Strada Nuova davanti al Teatro Fraschino. L'ho chiamato la piccola collezione di ceramica. Vede, sono diverse posizioni. Vede? Poi c'è una parte opaca e una parte brillante. Sempre amore con le foglie. Vede questo viso qui, vede? Poi questo è un pochettino erotico, ma è un erotico più che corretto, Non faccio, guarda, perché c'è la gamba qui che esce del viso, vede? Per quello è un pochettino erotico. Poi vede una linea dolce, fatto con amore e dolcezza. E dietro c'è quello specchio che è fatto tutto col diamante, vede? Tutto inciso col diamante qui dentro, si può sentire col dito, si sente anche. Qualcuno un giorno mi ha detto, ma quello è sabbiato. Sì, che è sabbiato, signore? Questo è tutto fatto centimetro per centimetro con la punta diamante. Ci vuole molto tempo a lavorarlo. Tempo e poi sai con la sabbiatura è difficile che si rompe qualcosa sul vetro, ma con la punta diamante, con le martellate che viene sul vetro, là, tu inizi un lavoro e non sai se lo finisce, perché si può veramente rompere. Mi è successo, alla firma, ma uno specchio grande come quello, alla firma. Pang, ha fatto, che tristezza, guarda. E questo invece è un carboncino? Questo è un carboncino, guarda, sono due donne sopra un letto, vedi? Un vecchio letto come le facevano una volta, tutto in ferro battuto, ma vede qui le cose. Ma io faccio le cose così, appare così, non è che dobbiamo necessariamente vedere subito quello che è, ma anche scoprire simpatico, sennò
tu metti una tua opera in casa tua e subito vede cos'è. È più bello scoprire un po' alla volta le posizioni, come io l'ho sentito. E per vedere come io l'ho sentito, tu sai che puoi mettere una vita. Per quello la pittura ti dà gioia, ti dà qualcosa. La pittura è un messaggio, è un messaggio che viene percepito. Per me poche persone riescono veramente nell'approfondito della cosa a percepire questo messaggio. Bisogna veramente avere uno spirito particolare per veramente capire la pittura e quello che l'artista ha voluto esprimere. Per quello non sempre viene capito durante la sua vita, ma dopo la morte. E cosa dicono dell'artista? Che è pazzo generalmente. A volte che è uno stupido. E a volte che è anche uno stupido. E poi cosa succede? Niente, cosa vuoi che succeda? Io continuo la mia vita. Ma non è che poi dopo uno ci crede ad essere... No, continuo di pensare che sono stupido. Sì, cosa vuoi? Io non posso sempre dire guarda che questo non è così, siete nell'errore, ma no, lasciamo vivere, come si dice, vivere e lasciare vivere. È meravigliosa, guarda, ognuno deve imparare le anni che passa su questa terra, nel bene e nel male, come dicono per i matrimoni, amatevi per il bene e per il male, perché effettivamente si incontra il bene e il male nella vita. Oh, vedi, questa è una visione che non ti stanchi mai, veramente. E là è il laboratorio dove farò la scultura di marmo. Vedi, ho messo fiori un po' dappertutto, le ninfe. Adesso devo trovare una specie di vaso un po' più elegante. Tu dici che va bene la carriola per delle ninfe? Perché no? Va bene, allora. Hai visto che colori? Impossibile riprodurre i colori della natura, assolutamente impossibile. Tu avvicinarti un pochettino, ma la luce del sole e i colori della natura è quasi impossibile. Manet e Monet sono andato molto vicino, io non sento di riuscire a dare lo stesso colore della natura. È troppo bello, troppo intensa. Hai visto il ruscello là? Qui, non hai visto? Aspetta. Qui un piccolo ruscello. Vabbè, adesso c'è poco, ma fa anche rumore, sai, quando cade l'acqua forte, Adesso si è un po' calmato. La finestra dietro l'ho già fatta, Adesso farò questa bianca, un bel bianco, tutta belliscia, la carteggio e la ridipingo. Guarda. Perché tu sei anche decoratore, vero? Sì. Sa, quando si ama l'arte si fa tutto, È così. Sì, sicuramente un'operazione al cuore ti cambia la vita, perché quando arriva all'ospedale ti dicono che sei un morto, come si chiama? Morte improvvise. Sì. Tu sei chiamato morte improvvise. Puoi morire proprio. Ma tu vedi, ti fanno così tante di quelle punture che dopo dici, la morte, sei quasi pronto anche a morire. Poi ti mettono sul tavolo e c'è quello che ti anestetizza, che era veramente molto gentile. Mi ha detto, pensa a qualcosa di bello, signora. E io gli ho detto, penserò a lei, signora. E mi sono addormentato. E dopo il bello è quando ti risvegli. Voilà, hai il tuo cuore che è rifatto, ma vive sempre
vivi sempre indirettamente, diciamo, vivi sempre un po' con la morte, non come un altro, anch'io, tutti devono morire, sai, ma una volta che tu fai quel genere di operazione non è più lo stesso pensiero della morte, e vede proprio la morte vera, e dice voilà, per un bel po' sarò addormentato, poi dopo evidentemente ti risvegli nella pancia di tua madre e sei di nuovo felice e ricomincio tutto, voilà. È molto semplice in realtà la vita, è solo che per crederci ce ne vuole veramente passare. Adesso io sono felice di sapere che si rinasce, è un altro benessere, capisci? A saperlo, ma a saperlo veramente, perché uno può credere che si rinasce e non saperlo. Probabilmente per quello hanno detto to be o not to be. Essere o non essere. E per essere bisogna seguire proprio la vita corretta, è impossibile scappare di questo, devi assolutamente essere corretto con te stesso e con gli altri, perché quello ti provoca un grande benessere interiore che ti prepara già alla tua nuova vita, perché questa correttezza durante la tua vita ti fa dolcemente capire quello che succederà dopo e muoia, come si chiama, morire bene, senza paura, come il Papa ha detto, non avere paura, non avere paura. E lui l'avrà sentito, l'ha capito e ha dato il suo messaggio prima di andarsene. Quella è una parola che mi ha fatto veramente piacere che hanno detto così, perché è profondamente vero. Non bisogna avere paura, si rinasce per sempre. Sì, mia madre è una persona, è inglese, educazione inglese, con un grande sentimento anche nella musica. Mia mamma suonava da giovane, mio padre è abbastanza autoritario, evidentemente chi fa la guerra, sai, dobbiamo perdonare tante cose perché hanno sofferto tanto, l'hanno messo in quel campo là di Auschwitz che mangiava le cipolle, mangiava patate, cipolle crude. Vabbè, ha tante medaglie, tantissime medaglie. Mi ricordo quando ero più giovane me le mettevo perché ero molto fiero che avevo un padre che aveva così tante medaglie, così tanti diplomi, ma era molto autoritario effettivamente, mi ha educato, è stato sempre molto severo con me. Probabilmente questo ha sviluppato la mia sentimentalità, si dice così. E com'è conosciuto tua moglie? Camminavo lungo il lago e lei era seduta sopra una roccia. Un pochettino, sa, quella roccia che esce dal mare con la sirena sopra. E sono passato, ho visto il suo viso, lui ho fatto un sorriso, lei mi ha fatto un sorriso, mi sono avvicinata a lei, gli ho chiesto, qui abbrevi un po' perché non si può in 2 o 3 ore, gli ho chiesto se voleva venire a mangiare un panino con me, lei mi ha detto di sì. Siamo andati in quel negozietto là vicino alla Serenella, là a Domaso, in un negozietto che si trova sulla piazzetta là dove generalmente c'è il mercato, e abbiamo preso questo panino. Non è che abbiamo parlato tanto, ma abbiamo riso molto, perché è stato uno strano incontro, andare a cercare un panino con una persona che tu non conosci e poi ridere perché andiamo a prendere un panino insieme. Vabbè, da quel giorno non ci siamo mai più separate. Andavo tutti i giorni a vederla con la moto, che a quell'epoca avevo una moto che si chiama la Triumph, Bonneville, è una moto fantastica.
E poi non ci ho più avuto quella moto, mi sono andato tante volte a salutarla con quella moto e poi dopo un po' di tempo abbiamo vissuto insieme, è stata una comunicazione meravigliosa. Proprio la comprensione di due esseri. Ma lei era molto più giovane di te, vero? Sì, vabbè, È più giovane di te. è più giovane di me, sì, ma non ha 10 anni. Ma quando l'hai conosciuta ne aveva 18, quanti ne 18, aveva? sì, ne aveva 18, aveva bisogno di me e io avevo bisogno di lei, probabilmente dopo una vita sofferente, due esseri si incontrano e c'è il rispetto dell'essere e questo si è sviluppato con gli anni, è una bellissima storia di amore, come si può dire. Adesso sono più di 20 anni e giochiamo sempre insieme e ridiamo sempre insieme, anche la bambina ride con la sua madre e sono molto felice di questo.